eccoli davanti ce l'ho Cori, Cori ce l'ho proprio davanti Cori, guarda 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 che spezzacolo davanti alla prua eccoli eccoli sono qua, sei qua guarda pure la giù, guarda, è pieno eh ferma qui se fermo non c'è cammino davanti guarda guarda davanti alla prua, guarda lui che stai qui? eh guarda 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 guard